Buon pomeriggio dal campo del Vittoria Ivest, quarta gara di campionato quest'oggi. Si incontrano i blu del Vittoria Ivest e i bianchi del Volpiano. Giornata assolata, fredda, questo sabato, sabato 23 di gennaio 2016. Quarta gara di campionato giovanissimi, 2002, giovanissimi primo anno. Gara valevole per il campionato provinciale. Ivest maglia blu attaccherata da sinistra verso destra, mentre il Volpiano bianco. Ecco il tifo, ecco il tifo del pubblico, la gara è iniziata. Ivest maglia blu attacca da sinistra verso destra, mentre il Volpiano maglia bianca da destra verso sinistra. Ehi, deciso Deo, anche fuori eh. Guarda la chiametta, ascoltate, oh, sta palla va tagliata. C'è l'esterno, oh, c'è l'esterno anche questa, non cagliarla niente. Non te vengono a parlare di un cazzo. Perfetto. Vai, vai, vai. Ehi. Vai, sali, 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 sali. No, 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 no. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Sessione. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Si, taglia, si, taglia. Si, taglia, si, taglia. Essi di qua. No. Pascio nel taglio. Dai Leo, hai carissimo. E tu, a tua, lei. Guarda a sua spazio. Vai ragazzi. Oh. Oh! Dippy te lo taglio su tacco eh! Dai che è nostra, è nostra! Cambia gioco! Andrei! Come vieni? Bravo! Ancora Willi? Ancora Willi! Occhio la palla, guarda la palla! Bravo Nico! Andrei! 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 0-0, primo tempo. Angelo! Pallo, toma! Pallo! Pallo! Dammo all'uno, Angelo! Pallo! Vai! Su, su, su! Bravi! Pallo! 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 Dippy! Fai le cose facili, te lo metto prima! Pallo! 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 a gioco, oh buco, puttana di quella troia, come viene leo, metti davanti, metti davanti 0 a 0, primo tempo, prova, salta lei, salta che è tua, grande lei, ancora lei, 大ynn! Matti, scota, eccola qui bravo, главное all'è su, 23 gennaio 2016 quarta gara del campionato, ora il vittore a rivesta 2002 completo blu e il vol piano bianco bravissimo Ale vai via obu dai dai pressi pressi se puoi metti la muro bravissimo calma ancora lì ancora girati vai obu vai obu grande obu ancora ancora non si gira bravo Gerry saliamo orto 2 orto 2 vai o che ti ha preso orto 2 o orto 2 orto 2 o non far girare ancora non far girare bravissima vittorio indietro adesso ecco la lista sempre 0-0 primo tempo siamo al dodicesimo del primo tempo sempre 0-0 13esimo del primo tempo occasione per l'ivest sempre 0-0 saliamo uno che va Dai fra, deciso! Grande pubblico oggi qui a Vittorio Rivester, non abbiamo ancora il numero degli incasso, a breve di come lo comuniceremo? E' certo, e' certo. Sedicesimo, primo tempo sempre 0-0, in questa gara, giovanissimi, 2002, primo anno, fascia B. Non perderla! Vai Fra! Vai! Non ti spaventare! Hai la toccata! Non è neanche uscita, la bandierina l'ha fermata. Dai! Dai che è nostra, taglia, mettila giù! Dai muro! Anticipa! Bravo! Bravissimo! Vai! Va bene! Dai! Vai bene! Dai!!! Dai Fra, dai Fra! Dai, G küçük! Dai Willi, guarda Bravissima Ancora Willi Bravissima Non perderla lì Listo Calma muro, calma Potevi stare tranquilli da solo Bravi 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 Muro Tranquillo, potevi ragionare Sempre 0-0, primo tempo Questa gara Siamo al ventesimo del primo tempo Dai Willi Dai Willi Calma Bravissima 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 E dategli una mano Bravissima Bravissima Dai Fra Gira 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 Oh toglia Gravissima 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 Buona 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 Un arbitro internazionale per questa gara del vittorio di Vecostanvolpiano, questo 23 di gennaio 2016. Il risultato è ancora fermo sulla 0-0, quarta di campionato. Salta Willy, bravissimo, dai Fra. Willy sei troppo avanti? In due eh? Dai Willy, dai Willy. Bravissimo, dai a te. Dai Muro! Dai vatti! Sveglia eh, sveglia eh, dai figlio! Occhio eh! Grande Gerry! Sveglia eh! Ma che... Limite dell'aria puoi prendere la coltacqua! Il limite dell'aria puoi prendere la coltacqua! Non lo so, limite dell'aria puoi prendere la coltacqua! Prendere la coltacqua! Oh! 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 Grande, oh bu! Maga favore! Guarda, micchia, fai solo danni! Saliamo! Guardalo! Mandalo! Mandalo! Mandalo che va! Sempre 0 a 0, primo tempo in questa gara di campionato, giovanissimo E non c'è nessuno, guarda, si caga il posto, si caga 0 a 0, primo tempo, siamo al 27esimo del primo tempo Eccoci a uno sguardo alla nostra panchina Prima di comunicare il numero dei spettatori paganti Che anche quest'oggi è il record, sono 56.000 per ora, il record d'incasso è di 911.000 euro 56.000 spettatori Biglietti esauriti da giorni 56.000 spettatori, stadio pieno Biglietti esauriti da giorni Guarda Muro, dai, dagliela lì Bravo, va bene, bravo, va bene Rientra Dai Obu Oh Oh, ma che c***o stai Quindi sei sempre dietro, c***o Nostra In due ore sei al centro, raga Oh, ma vi svegliate, c***o Arbitro Oh, è fischia nel 1, oh Arbitro, fischia nel 1, no Fai il pallo, fra Ehi, Ottiana, non devi dire per il pallo Guarda in mezzo, guarda in mezzo Cambia gioco, guarda Mattia Salta, Willy Mettila giù Pazzo, va bene, dai Guarda di là, guarda di là, Tajani Torna, torna 0-0, primo tempo, siamo al 34esimo, quasi alla fine della partita Un minuto alla fine della partita e più recupero Occhio, vai dietro Oh Jerry Vai, Jerry Vai tu, eh Leo, sei qua Guarda il 9, piastolla, fatti guardare la palla Niente E finisce la gara 0-0, primo tempo Siamo al secondo tempo di questa gara Primo tempo è finito sullo 0-0 Gara di campionato categoria giovanissimi 2002 E' questo l'hai fischiato subito arbitro Devi stare calmo Gara tra i Vittoria Vives 2002 azzurro e il Volpiano bianco Quarta gara di campionato giovanissimi 2002 23 gennaio 2016 , voi viene latino Occhio a quelli che entrano, oh Viva Davide Panchi del lupo Viva Davide Davide Panchi del lupo Viva Davide Bravo a questo Allè, allè Allè Oh, no, andò, andò Andò Occhio occhio via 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 saliamo fuori gioco oh uno che salta eh guarda che va cazzo tagliani oh andrea dai su andrea stai giocando non come giochi eh dai andrea porta che fare a no no dai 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 forza guarda che tagliani va guarda che tagliani e tirai mezzo andiamo in mezzo però non c'è nessuno c'è solo a lei non lo so io lei viene dai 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 0-0 secondo tempo tra il blu del vittoria rivest e i bianchi del volcranco calma vieni al limite e saltiamo metà campo oh william deve stare dietro a lui no avanti dietro oh stanza pizza bravissimo mettilo giù un cazzo orto 2 off vai arrivare o quella è partito ieri sera la cazzo vai muovendo va per troppo no cazzo la fiddicchia l'ha tirato dalla e dai raga ma c'è questo è un cazzo di punizione vieni matti vieni poi ti riesco grande fra fai muro che la prendi fai muro che è nostro vai dai a lei a lei è nostra grande fai solo vieni solo vieni vieni solo vieni guarda che salto che hai fatto vai dai dai vai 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 metti la giù metti giù sta palla una volta brazze guarda quando la posca ho detto addirittura è un sordo tienila, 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 mettila giù mettila giù non perdila Gerry guarda, guarda, guarda fai sconto, fai puntalo vai, vai vai che va in poza no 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 vorrei che faccio vale, Matteo 0 a 0, secondo tempo siamo al undicesimo all'alta Gerry questa cara di campionato orco 2 O grande OBU guardalo davanti c'ha il nuovo dietro oh alba voglia di dare la palla e non guardare sempre con quell'arroganza salta vai andrea vai andrea perché ti va a imbottigliare lì vieni sulla faccia guarda l'obu guarda l'obu guarda 1-0 gol al tredicesimo del secondo tempo dai veloce vieni raga dai rod dai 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 dalla Lilly ebbio Siamo in troppie, Obu tu non c'entri un cazzo lì Dai dai dai, scorro, scorro, dai dai Guarda Dai Andrea, dai Andrea Grande, dai Obu, dai Obu Deciso Obu, cazzo Siamo adesso al ventiduesimo del secondo tempo, sempre 1 a 0 per l'Iverstein Gol nel secondo tempo Vieni, tra Obu Dai, forza Non entrare, Ale Signori, dai Matti Bravo, andalo Che ti aspetta E lo fai anche girare, lo fai anche girare Ritorniamo voi due No, non torno, non torno Fra, cosa guardi la partita là? Vai, chiudi, chiudi Arbitro, non è possibile, adesso basta Vieni, scolo Occhio, Lico, è tua Tagliamo E spingi sta palla Con il tacco Quanto è? 26 adesso 26 adesso 26 del secondo tempo Sempre 1 a 0 Stacca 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 Viene E' dalla stufa Allora Vieni, vieni Vai, vieni Vieni Vai Cambia Via, via Salva secondo tempo sempre tra il il torino azzurro e il volpiano bianco 1-0 per il torino 1-0 per l'Ives 1-2 1-2 1-1 ha pareggiato il volpiano qualche istante fa siamo al trentesimo nel secondo tempo 5 al termine contropiede del volpiano e gol ehi dai obu guarda quello non doveva neanche saltare è pure sbagliato è pure buttata fuori dai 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 raga dai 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 oella giocali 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 misè attento al fuorigioco misè Gabriele non andiamo tutti avanti Gabriele Mattia lo devi marcare così a l'interno la porto la porto bella passata è troppo guarda se che entra giocali oh giocali se sei da sola è lì, è lì, è lì, guarda sulla faccia, guarda sulla faccia questa palla non riusciamo a buttarla via a 10 metri, incredibile, incredibile guarda, non riusciamo a spazzare la carta vai andrea, cazzo dai andrea dai fra, dai porto 2 siamo nei minuti finali, siamo al 34esimo del secondo tempo marchiamo? 1 a 1 occhio alla palla fuori 7 fra, pronto a uscire, fra vai Gerry 3 di recupero calcio d'angolo, di nuovo 35 marchiamo lì, oh non è domani non è domani guarda che sto angli, è pazzesco sto quasi troppo pazzesco c'è la stella al centro dell'aria che arriva vai andrea, vai andrea, vai dai barbie l'ha presa vedi qua non perdela gerry buttala dentro spira stai stai